Ieri sera, 19 agosto 2023, nelle vie del borgo di Poggio Catino risuonavano melodie e canti intonati dal coro Massimo Bonapace, diretto mirabilmente dalla soprana Angela Beck e dal pianoforte il maestro Tiziana Cosentino. I vari brani eseguiti sono stati presentati da Giulia Castellani. Il coro si è esibito inizialmente con Bonze Abba ed Happy Day, quest'ultimo con la voce solista di Susanna Pozzi. Per la prima volta poi si sono esibite le voci bianche di Angelica Balana, Lorenzo Ricciano e Caterina Agrilli con vari brani presi da cartoni animati. Dopo due brani eseguiti da Giulia Castellani e da Martina Cacciamani, il maestro Angela Beck si è esibito nella fantasia tratto dal film Mission. Nuovamente Giulia Castellani e Martina Cacciamani hanno eseguito ulteriori due pezzi, Panda ed Adiemus. La soprano Angela Beck ha poi cantato Moon River dal film Colazione da Tiffany. Il quartetto composto da Giulia Castellani, Martina Cacciamani, Susanna Pozzi ed Angela Beck si sono esibiti in What a Wonderful World ed a seguire un trio che vedeva la partecipazione di Giulia Castellani, Martina Cacciamani ed Angela Beck hanno eseguito Can't Help Feeling In Love. Susanna Pozzi da solista ha successivamente eseguito insieme al coro C'era una volta il western ed il pezzo finale Do Re Mi Song dal film Tutti Insieme Appassionatamente. La serata ha visto un'ampissima partecipazione di pubblico che ha apprezzato le varie esecuzioni con ripetuti e prolungati applausi sia per ogni singolo pezzo che per tutto il concerto. Il presidente del coro Antonio Favetta ha poi ringraziato gli artisti del maestro Angela Beck invitando tutto il pubblico al prossimo concerto che si terrà a Natale. Di seguito momenti della serata. Grazie. Re è il re che c'era un di Mi Mi è il Mi per dire a me Da la nota dopo il Mi Sol è sole in fronte a me La, se proprio non è qua, si, per poi non dire no Ed è così che torna il do, o, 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 se do qualcosa di d'altro